Ciao a tutti, bentornati sul canale di Vitale Oggi facciamo un video con Berlino che si è appena svegliato No, stavo scherzando Berlino è sempre qui che dorme Ciao, buongiorno Fino a poco fa stava rompendo le scatole Come al solito Dopo che si è scatenato a rosicchiare A mordere tutti i suoi giocattoli A lanciarli da una parte all'altra Adesso si sta rilassando E' vero o no Berlino? Che patato Che nasone Mamma mia, che nasone Berlino Berlino, nasone Lasciatemi la bene Non puoi salutare tutti quanti che sono venuti qui a vederli Sì, ciao Eccolo Si è svegliato No, sto scherzando Oggi lo andiamo a portare a spasso Questo cagnolone Lo portiamo a spasso Gli facciamo fare il suo primo ciretto in città Per la prima volta Come la prenderà? Lui non è abituato Vediamo come reagirà Dovrà abituarsi ai rumori della città Gli odori Gli altri cani Paura Ma lui comunque è sempre molto Molto docile Oggi scopriremo che cosa succederà Siamo pronti? Merlino Siamo pronti? Ciao Non voglio stare a dormire Non voglio dare giro Dai Dai Merlino Svegliati Merlino Dai Dai che dobbiamo uscire Andiamo a fare una bella passeggiata Non sei contento? Merlino Guarda che lo sappiamo che sei sveglio Croccantini Così di bello Così di bello Eccolo Ciao Niente Bevo la doppia Spazzato Bello Eccoci qua in viaggio Con Merlino Con questa linguetta di fuori Ciao Merlino Sei contento di fare un giretto? Sei contento? Oh ma che bocca grande che hai Ma sbaglio? Era un sorrisone questo Guardate come sorride Quanto sei bello Bello sei Ora vedi dove ti stiamo portando Ecco Merlino Che odora qualsiasi cosa E' felicissimo Vieni Merlino Merlino Vieni Merlino E Merlino vedrà il mare per la prima volta Voglio vedere la sua reazione Secondo me penserà Che è una ciotola d'acqua gigante Vieni Merlino Quanto è contento La spiaggia La sabbia Vediamo se non è troppo calda Non è troppo calda Perlino quanto sei felice Andiamo andiamo a bussare tutta l'acqua Che è la lingua di fuori Anche la città A volte si è sbagliata così perché Che c'è? Io non ti sono però i pugliettini di piccolino devono specializzare con i figli guarda c'è il signorone c'è il signorone non capite che tu sei il piccolino e tazzo uuuuuh ahahahah ahahahah ma il piccolino è il piccolino ti fa paura ahahah eh andiamo dai andiamo anche lui è piccolo si quattro mesi oh che bello wow allora Merlino ha facebolizzato con un golden retriever e quello era un chihuahua un pincher stranamente si spaventava più del pincher che del golden retriever una delle bambine ci ha riconosciuto e abbiamo fatto una foto attiene e ha detto che ci ha riconosciuto da Merlino ahahahahah che bellino ma quanti cagnolini li stai incontrando oggi eh Merlino ha fatto oggi conoscenza con tanti cagnolini ma ha paura di tutti anche i chihuahua questo è il barboncino a ragunino che non gli ho fatto tanto paura ahahah ahahah se li sta ancora tratti se li sta a osservarli tutti Merlino oh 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 Merlino sta osservando il mare Merlino, ti stai divertendo eh? Che giornata fantastica! Lo posso accalizzare? Sì! Che c'è? Non so se tu vai lì! Non so se tu vai lì! Che c'è? Non ti fa niente! Vediamo, piano piano, dai! C'ha proprio paura! O di tutti, eh? Però quando si allontana, no? Sì, sì, è curioso, eh? Salute! Ciao! Vuole giocare? Forse lì mi sembra un bambino, si è avvicinato! Forse! Mi sto sì... Sì, sì, piano piano! Sto avvicinando, piano piano! Guarda che maschetto! Sì, maschetto! Che strano! Che vera! Che vera! Io non ho, eh? Sei il bravo! Ciao, Patati! Ciao! Che vera che sei! Che fa? Andrè? Facino! Ciao! Merlino al mare! Contento! Ciao, amore! Ciao! Ciao! Guarda, se lo scappi a coppa! Eh? Mi piace il mare? No, tu sei un... Un cane da divano! Da sonno! Dove stai andando? Quanto si è comodi qua, eh? Si dorme comodi! Mamma mia! Che bello come guarda il mare! Stancato, eh? Un po' stanco, eh? Un po' stanco! Eh? Allora? Qualcuno lì ha trovato un tesoro con il metal detector! Faccio sapere se volete che anche noi cerchiamo qualche tesoro con il metal detector! Con Berlino? E con Berlino! Non c'è bisogno del metal detector! C'è Berlino che trova tu! Altro che Tartuffino troviamo i tesori! Troviamo... Che trovavo? Eh? Che trovavo? Un bicchiere di plastica! Sto buono! Sto buono e sei buono! Sei buono, sei buono e sei buono perché tu eh! Dai, vieni qua, vieni! Che bello! Sono lei proprio! E da meno! E sei bello! Brava, così, si! Avvicinati! Andala! Vieni Berlino! Vieni! Ciao! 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 Grazie a tutti.